un spettacolo di spettacoli della frutta questo è spettacolo guarda qua il piacere di guardare la frutta mettersi sul tavolo ma proprio un spettacolo fantasia frutta la bellezza la bellezza se pepe pepe se la la si meno few words ti squaglia in boc ciao ciao a tutti mondo di facebook spettacolo a bellezza la bellezza ci abbiamo fico meloni sta frutta kiwi frutta pesce di frutta rocina bella fatta da locale la cadena il figlio della giarda vede queste piccole sono da della mia della mia raccolta le miei i granati dolce come zucchero un spettacolo di spettacolo ciao ciao a tutti mondo di facebook ciao a tutti ciao Grazie a tutti.